che è stata una mossa di campagna elettorale quella della nave Aquarius. 600 persone bloccate in mare, è giusto o sbagliato che sia, poi noi conosciamo parte di questo, e Salvini l'ha usato per interrompere il silenzio elettorale. Infatti sono sbarcate 900 persone ieri e non se ne è parlato, non è stato fatto nessun rumore. Il tema non sono i migranti che sbarcano, i temi sono agitare la piazza durante la campagna elettorale. Purtroppo vediamo che vengono usati questi mezzucci per fare propaganda su quelle che sono le reali necessità dell'Italia, perché, ripeto, purtroppo abbiamo degli sbarchi più importanti, più gravosi da questo punto di vista, che stanno interessando l'Italia, ma siccome non ci sono comuni in ballo, non se ne è parlato, non se ne parla, sembra che non sia successo nulla. Questo è anche l'importanza di avere un'informazione libera, che non va a seguire solamente l'urlo del momento, ma che invece affronta i temi punto per punto. Il tema della nave Aquarius è sicuramente molto importante e centrale, ma perché rappresenta l'uno per il tutto, cioè queste ONG che hanno dimostrato dalle intercettazioni emerse l'anno scorso che alcune di queste hanno agito a veri e propri taxi del mare, andando di fatto quasi ad aiutare gli scafisti. Questi sono atti che stanno vedendo le procure, di cui si sta andando oltre, su cui stanno andando a approfondire. Però fermi tutti un secondo, cioè creare crisi internazionali con Macron che poi dice: io non ho mai ricevuto notizie da parte dell'Italia né dei ministeri italiani di lamentele ufficiali, e invece andare sui social a dire ho portato avanti delle rimostranze ufficiali. Ragazzi, mettiamoci d'accordo, perché se le cose si fanno seriamente, e abbiamo visto che ci sarà modo di approfondirle appunto in un bilaterale tra Macron e Conte, che è lui il Presidente del Consiglio, perché se iniziamo tutti a far tutto è il modo migliore per non far niente. E anche questo, andare a occupare spazi che non fanno parte delle proprie prerogative, e penso all'iniziativa chiudiamo i porti quando i porti sono prerogativa del Ministro delle Infrastrutture, non è, io ritengo, una cosa giusta, come non sarebbe giusto che il Ministro delle Infrastrutture andasse a interessarsi della riorganizzazione, per esempio, delle Forze Armate, che è in capo al Ministero degli Interni. La confusione non fa bene a nessuno, genera mala informazione e genera appunto caos. Peraltro